O no? Oggi c'è lezione. Ma lezione di chi? O no, c'è lezione oggi. Ah, la lezione di chi? Lezione di flauto. Ma camina va. Ma camina. Suoniamo il flautino. Ma che flauto? Oh, andate bene con le mani. Eh, ma infatti, se ho le mani occupate con il flauto che sento da fastidio, dai. Allora, facciamo lezione. Vai. Però manca il maestro. Il maestro te lo trovi? Adesso lo chiamiamo. Però è un maestro speciale. Cioè, non ce l'ha nessuno, maestro. Sì, è speciale e piammolo, ma... Maestro? Eccomi qua. Sono il nipote... del maestro Amedeo Svorfango Mozart. Ma chi sei tu? Il nipote di Amedeo Svorfango Mozart. Ma vaffanculo. No! Ma no, il maestro, eh! Eh, maestro, ma che per... E' il bando, che fa? Maestro, sforzo. Ho suonato al sottoscala di Milano. Ah, se le pomodorate. E quelle tante pomodorate. Va bene. Va bene. Adesso, maestro, però, torniamo seri. Sì. E ci insegni. Esatto. Esatto. A suonare il che è questo? Esatto. Falato. O se no, anche... E ciuffolo. Ok. Vai, siamo pronti noi, eh? Eh! Le note, dovete sapere, cari alunni, che sono sette. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Avete capito? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bravo. Bravo. Imparate. Vai, iniziamo. Vai, vai. Allora, siamo arrivati. Partiamo dal do. Questo è il do. Così si fa. Così. L'impostazione è questa. Così. Il do, do. Do. Eeeh, concio. Do. E' il do, è il do. Ah, il do好了. E' il do, ma il do ho toccato. E' dentro la testa. E' il do. E' se il do è il do. Ma che è il do? Ma non è il do? Adesso ci pensa lei, perché stia calmo per favore abbassi il ciufolo carnetto fai vedere al tuo compagno come è il re vai fallo vedi fai no così vai questa per solo dai questa così o no guarda vai e li stappa al duco e lo stappato dio c***o però è diventato il re lo stappa bene si si è un reuccio che fa ma no dove deve essere? no ma mi apri? dopo il re c'è il mi il mi sono ascoltato e allora come? ma come si ascoltato? ma che c***o devo essere? allora dovete solo fare il mi chiaro? ma stai ricordando allora come la ti sei un capopino farlo da solo Ma te scelta di coglioni, tu è il ciuffalo Cari alunni adesso dovete fare il fa Provo io No, no, si non va bene Prova Faustino Fa Bravo, questo alunno è bravissimo Sensazionale Sensazionale, meraviglioso Entusiasmante C'era gioia bro Brava, che fa ragazzi Bravissimo Bravissimo Adesso facciamo il sol Il sol? Sì, facciamo il sol, via Allora Il sol non si può fare Che il sol c'è nuvolo Ora passiamo dal sol al là Fiamo il là Facciamo il là Facciamo il là Il là Il là Il là Fiamo il là Ma anche di qui è la famosa Ma anche lì qua Il là Ma quel là, quel là Che è il là, che è la famosa La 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 ho la Dino! S***! No! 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 Anche nella musica Venericus Bobis Impotentis Deus Papà papà mina Liberare il libero a Roma Aaaaaare Ed ora facciamo il sì Sì Mi chiami Fausto? Sì Sei mio nonno? Sei uno stronzo? Sì, sì, sì No! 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 Insomma, vorrete fare questa musica o no? Eh, ci sto provando, ma lui non ce l'abbiamo Stai trappacassino Allora, vai Appregami, appregati Oh no, questo... Ascoltemi, guarda, guarda da me Oh! Questo deve andare sopra la perpendicolarità dell'altro Tu, il flauto, ve lo puoi anche suonare per così Oh, ma che è proprio un bel blanco? Ascoltemi, metterlo sul tarsico in uno buco Sì, dai coglione e metto Te l'ero dell'alma Dai, provalo, vai Sì, riprendete Oh, a me hai rotto l'alma Ascoltemi Ah! Facciamo il saggio Eh beh, saggio, saggio Guarda, questo... I già sono saggi da me Guarda di qui, vedi questi che tocca mettere Sì, sì, quel tocca mettere in di buco Guarda, così Oh, da me mi hai rotto l'alma Guarda, l'ultima volta, dai, questo è più Ma che è un po' Guarda, guarda, questo è il Do Via, riprendete Questo è il Do, questo Guardalo Via, riprendete Questo è il Do, vai Eh? No, ma questo era da tenere più per... Dai, guarda, è il Do Tu Dai No, questo è scappato un po' Questo è un po' Questo è un po' Fanfa, fanfa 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 Oh Ma che è la tua madre? Sono più rotto Che accetti? Che accetti? Fate bene, scusa eh Dio f***o Me la rompi con la... F***o